nostra è la notte il giorno è assopito nostra è la notte nostri sogni segrete le parole dolci di baci respirami per un attimo infinito cogli il mio calore e portalo nel cuore abbracciami ancora per un lungo istante e se giungerà l'ora di andare vai amore e se il languore squasserà i tuoi sensi ascolta il silenzio ti parlerà di noi